penso non vi sia mai capitato di partire ad una gara con una musica così trascinante che vi faccia la contorna. Spero non vi metta troppa agitazione. Le retrovie sono monopolizzate dal dopolavoro ferroviario di Udine. Bene amici podisti, ben ritrovati col videodiario di Coppa Friuli. Si è appena conclusa la prova di San Martino al tagliamento. È una prova molto bella, è andata bene, una bellissima giornata, caldo perché comunque il sole ha picchiato sui podisti e si vedeva sulle facce che passavano. Comunque è stata una bella gara, sempre diciamo dominata da Carlo Spinelli, che ormai penso non ha difficoltà a prendersi la Coppa Friuli senza problemi. Mentre anche più indietro ho visto agonismo, è stata bella, il gruppone un po' ansimava e sudava parecchio, comunque il percorso mi pare stato all'altezza. Adesso sentiremo come al solito un po' di commenti e iniziamo con la nostra Anna, che ha fatto una bella gara, io l'ho vista pimpante e ha fatto lo sprint finale, il che vuol dire che ne aveva. Adesso sentiamo un po' le sue impressioni. Anna, quindi bene, ti è piaciuta? È andata tutto bene? Dimmi tutto. Sì, è stata una bellissima gara, già dal quinto chilometro ho iniziato a superare persone, quindi mi sentivo bene, soprattutto alla fine avevo una signora davanti, ho detto no, non posso, devo prendere, veramente 50 metri in 3 secondi, cioè non potevo non prenderla, poi sono arrivata morta, però sono stata contenta che l'ho superata. Era un po' in acido lattico, però insomma. Beh, ma comunque ormai alla fine lì o si dà o si dà, insomma, bisogna dar tutto. Sì, infatti bisogna veramente proprio decidere di soffrire, però poi dopo la gloria. Ti sei divertita quindi? Sì, divertita, e soprattutto c'è il sole, quindi io sono per la bronzatura e quindi sono da contenta. Il percorso era bello, ben preparato, no? Non c'erano difficoltà, tutto a posto, anche lo sterrato era bello, mi pare. C'era fango forse, no? Poco? Alcuni punti, ma poco comunque, comunque è piacevole, poi era tutto in piano, una gara dove si poteva fare una buona prestazione, sì. Quindi è andata bene, adesso abbiamo Codroipo, fra pochi giorni bisogna recuperare veloci qua gli scatti finali, ma ti vediamo a Codroipo se hai dato troppo oppure no. Ma speriamo di mantenere questo scatto, non si sa mai. Comunque ci tenevo a dire che gli spritz serali sono veramente deleteri per lo sport. La rovina dei podisti, bisogna fare un po' di disciplina e gli ultimi giorni vita monacale quasi. È vero, infatti ho fatto lo spritz perché ho fatto meno spritz e quindi devo dire che... Meno spritz e più sprint, diciamo così, dai. Bravissima, ha fatto il riassunto della situazione. Bene, comunque è andata bene, dai. Grazie, ci vediamo a Codroipo allora, ciao. Grazie, ciao. Bene, ecco, adesso è venuto anche a trovarci il sindaco di San Martino, Agnolo, Giampaolo. Dico giusto? Bene. E quindi insomma lui è diciamo una voce autorevole che può dirci com'è andata un po' la corsa, come ha vissuto la manifestazione. Adesso gli chiediamo un po' di commenti. Dunque mi sembra che sia andata bene, una bella giornata, no? L'organizzazione insomma mi sembra che sia stata ottimale. Dal suo punto di vista com'è andata? Sentiamo un po'. Come ha visto la gara? Ci dica un poco, dai. Sì, buongiorno a tutti e naturalmente intanto porgo il saluto a tutti gli atleti che hanno partecipato a questa gara e mi congratulo con i vincitori nelle gare nelle varie categorie. Naturalmente c'è stata una buona partecipazione di atleti superiore alle 500 persone, a dimostrazione insomma che l'organizzazione è stata perfetta. Il tempo ci ha dato una mano, vista che negli scorsi giorni c'era stato un po' di pioggia, ma che comunque non ha compromesso il percorso. Vale la pena sottolineare come l'atletica San Martino Coop Casarsa si distingua nel panorama regionale non solo per le innumerevoli vittorie, ma anche per la capacità di organizzare eventi come questo, tanto da essere contattato anche da altre società come partner organizzativo e saranno presenti proprio
a collaborare con il Giro del Friuli per la corsa in montagna che si terrà nei prossimi giorni e dei prossimi mesi. Sì, quindi è un sentito ringraziamento e congratulazione per il presidente del sodalizio sammartinese Salvadego Oddo, ai suoi collaboratori e agli atleti che danno lustro non solo alla loro società ma anche alla comunità di San Martino Tagliamento, e di questo li ringrazio di cuore. Bene, sì, devo dire anch'io che insomma sono stati bravi, hanno disegnato un bel percorso, mi pare che era a posto, ho sentito insomma un po' di commenti dei podisti, non hanno trovato nessun intoppo, nessun problema, quindi insomma tanto lavoro, direi che ha dato i risultati, no? Mi sembra che ormai insomma... Sì, perché quando si organizza comunque un evento di questa importanza su base regionale, la speranza e l'augurio è sempre che le cose tutte vadano nel migliore dei modi, anche perché dietro c'è un'organizzazione e un lavoro non indifferente che accomuna molte persone, quindi la soddisfazione loro della perfetta organizzazione e il nostro ringraziamento per aver dato anche una buona immagine al Comune di San Martino Tagliamento. Bene, adesso siamo qua con uno della squadra organizzativa che ha organizzato, qua abbiamo beccato l'amico Gianni Tracanelli, quindi sentiamo anche da lui come è andata la corsa oggi, no? Sì, ovviamente ecco, sì. Quindi adesso ci racconti un po' com'è andata, direi bene, insomma, tanta gente, sentivo più di 500, ma siamo no? intorno ai 500, sì, più o meno, ecco, quello che ci aspettavamo, perché c'erano delle concomitanze, c'erano campionati regionali di corsa montagna a staffetta, c'erano delle altre gare, c'era una gara di corsa montagna anche qua in provincia di Pordenone, per cui va bene così, ecco, sì, come per il ritorno della Coppa Friuli e San Martino va bene. Direi che insomma c'è stata comunque una buona partecipazione, quindi da quel lato è andata bene, la corsa è stata bella, il percorso mi pare di aver sentito le impressioni, era preparato al meglio, non c'erano problemi, tutto era andato liscio. Sì, ho sentito anch'io dei commenti positivi, lo conoscevo poco anch'io perché non l'ho preparato tanto personalmente, l'ho preparato il presidente, sì. Però lo sterrato ha reso vario e temevamo un po' per la pioggia dell'altro ieri. C'era un po' di terreno pesante nell'ultimo tratto di sterrato, però in linea di massima era molto veloce, ho sentito anche parecchia gente ed i commenti erano per un positivi, insomma. Dai. Sì, non c'era fango, ho sentito anche io giusto sul pezzettino proprio finale dove c'era quel tratto un po' più tipo campestre, no? Lì era, però comunque non ha avuto problemi nessuno, direi che forse un po' il caldo, io sentivo ecco, hanno sofferto un po' il caldo, io ero diciamo qua sull'arrivo, poi un po' sul percorso, ho visto parecchie facce accaldate, il sole scalda, comunque insomma si è patito un po', forse si poteva correre più veloci se non era tanto... Ma noi abbiamo predisposto un piccolo punto di ristoro supplementare con acqua quando al passaggio qua in paese, sì. Chiaramente c'erano dei tratti su asfalto al sole e sì, oggi scaldava insomma ovviamente. Sì. Comunque insomma a parte insomma, direi che il resto no. Va bene. Sì, non ha presentato nessun problema, quindi il vostro ritorno dai, è stato più che positivo, diceva anche il sindaco, insomma penso che potete stare contenti, adesso i prossimi impegni dell'organizzazione delle corse in montagna, i campionati di corsa, insomma lì sarà insomma un grande impegno. Da domani ci dedicheremo nuovamente alla preparazione del percorso corse in montagna, perché per l'omologazione ci hanno chiesto di fare degli piccoli interventi di messa in sicurezza, di pulizia dei sentieri dei percorsi. Abbiamo 7 percorsi da garantire, perché facciamo i regionali non solo master e amatori ma anche giovanili e assoluti, per cui c'è molta gente da far correre. Sì. Niente, volevo... scusate, mi sono persa. Niente, quindi tutto è andato bene, grazie anche a te di essere venuto a raccontarci, speriamo di rivederci anche il prossimo anno a San Martino con insomma sempre più gente. Siamo tornati e speriamo di continuare adesso a organizzarla sempre. Bene, grazie, alla prossima. Ecco, finalmente abbiamo preso una bella donzella, qua solo maschietti passano, solo uomini. Allora qua Deborah dell'Atletica Buia, adesso ci racconta com'è andata la corsa, bene mi pare, no? Sì, abbastanza bene, sono un po' influenzata, quindi il ritmo insomma l'abbiamo tenuto un po' calmo, però bene, sì, di categoria sono sempre lì, molto bene. Come sei andata di categoria? Sono terza, la prima per me è irraggiungibile, la seconda non siamo male, podio sì c'è sempre, sì, stiamo lottando fra seconda e terza posizione, ma insomma bene, molto bene. E Udine è stata bellissima, volevo aggiungere questo perché è stata veramente bella. Sì, l'abbiamo presentata bene, ci hanno fatto tutti i complimenti per la presentazione. Sono contenta per voi. Sì,
l'hanno tutti guardata, eravamo contenti e poi no, la gara mi sono divertita tanto, sì, bella. Oggi bene il percorso, tutto bello. Hanno fatto un bel percorso perché oggi caldo, però era tutto molto ombreggiato, sì, ombreggiato, bello, anche lo sterrato era bello, no, bello, divertente. Quindi è andata bene, adesso andiamo alle premiazioni, veniamo a applaudirti allora, grazie, alla prossima, ciao. Bene, adesso abbiamo beccato una nostra vecchia conoscenza qua, Raffaele Nardini del Dolce Nord-Est, che anche oggi ha fatto una bella gara, adesso ci racconta, insomma, ogni volta che viene qua va sul podio, quindi gli portiamo fortuna, speriamo. Adesso qua si sta reidratando, come giustamente ogni podista dopo aver tanto sudato, bisogna idratarsi. Bisognerebbe con qualcos'altro, comunque va bene, siccome deve festeggiare, tutto è concesso. Dai, dici com'è andata? Bene, diciamo che la birra è sudata e la sto bevendo volentieri. Il percorso era abbastanza soleggiato e era bello, quindi abbiamo patito un po' il caldo, però alla fine siamo riusciti a correrla bene come nelle altre gare, insomma. Il ritmo era abbastanza sostenuto fin dai primi chilometri, però i miei compagni, che ogni gara sono sempre gli stessi, e verso il sesto chilometro hanno un po' sentito hanno leggermente mollato e io poi sono riuscito a superarli e andare avanti, insomma. Andare avanti, bene, quindi è andata bene, primo anche oggi, no? Esatto, sì. Primo di categoria, mancavano alcuni assenti, però appunto io ho risicchiato le posizioni. Primo posto è valido comunque. Esatto, esattamente, e sono soddisfatto ugualmente anche. Adesso fra pochi giorni abbiamo Codroipo, quindi ci sei a Codroipo? Ci sarò, sarà l'ultima gara che farò di Coppa Friuli. Chiudi prima? Chiudo, esatto, perché poi mi porterà a fare una gara a tappe in Val di Fassa, che inizierà proprio il giorno di Remanzacco. E purtroppo dovrò saltare. Beh, ma insomma comunque ormai è fatto. E penso che insomma anche il primo posto finale dovrebbe essere... Non si sa, dipende appunto dal mio compagno di squadra Stefano Peressutti, che lui è il candidato a vincere la categoria come l'ha vinta l'anno scorso. E vedremo insomma se farà la gara, come andrà. Esatto. Bene, allora ci rivediamo a Codroipo. Bene. A Codroipo vi verrò a cercare. Se mi vedrete in questo filmato vorrà dire che avrò vinto la categoria. Beh, puoi venire anche se non vinci però, eh? Va bene, dai. Bene, grazie, ci vediamo a Codroipo, ciao. Di Coppa Friuli. Abbiamo archiviato anche questa tappa di San Martino al Tagliamento, è stata una bella corsa, è tutto andato bene, direi che questo ritorno nel circuito di Coppa Friuli degli amici dell'Atletica San Martino è stato positivo, insomma ha lavorato tanto e mi sembra che i risultati si sono visti. Il percorso dai commenti così che abbiamo sentito era molto bello, tutti sono stati soddisfatti, quindi tutto è andato bene. Direi che è più che positivo il bilancio. Io ringrazio tutti quelli che sono passati qua da noi a raccontarci un po' le loro impressioni, anche chi non è passato, che c'è qualcuno che passa nelle vicinanze e poi se la svigna, ha paura di venire qua davanti a fare il furbo, perché io li vedo, ma prima o poi riuscirò a beccarvi. Vi aspetto anche nel dopocorsa di Codroipo, ci rivediamo fra qualche giorno, giovedì, ricordo 2 giugno, partenza 9:30, quindi vi aspetto anche nel dopocorsa della gara di Codroipo. Mi raccomando,
passate e non fate i furbi. Ringrazio tutti quanti, grazie anche agli amici dell'Atletica San Martino, così che ci hanno aiutato anche per realizzare soprattutto video di presentazione, ma anche oggi insomma sono stati molto attivi e presenti. Niente, come al solito io vi rinnovo gli auguri di buon allenamento, impegnatevi, poco tempo per riposarci, rimettiamo le scarpe giovedì, quindi vi aspetto a Codroipo, come sempre passate che ci fate piacere. Grazie, ciao, alla prossima.